il mio cuore portalo lontano dove nessuno ci conosce dove il tempo non esiste dove possiamo incontrarci senza età e ricordi senza passato con una luce che nasce all'orizzonte e un domani sereno e silenzioso prendi il mio sguardo e portalo lontano dove possa vederti ogni giorno e darti mille baci e quindicento e dartene altri mille e quindicento quindi mille continui e quindicento perché a me pare uguale agli dei chi siede a te vicino e il dolce suono ascolta mentre parli e ridi amorosamente subito a me il cuore si agita nel petto so che appena ti veda e la voce non esce e la lingua si spezza un fuoco sottile sale rapido alla pelle e gli occhi più non vedono e rompano le orecchie e tutto in sudoro e tremante come erba patita scolora e morte non pare lontana a me rapito di mente